macchia di cioccolato, ma c'è Vanish Gel ne mettiamo un pochino nella bacinella così lasciamole in ammollo mettiamo un altro misurino di gel, il capo macchiato e facciamo partire la lavatrice et voilà, sparita! fai come me, usa Vanish ne versi un po' nel misurino lo dosi con la pallina e usi il fondo per strofinare macchia sparita grazie